Vediamo i dati definitivi di Favara, voti della Camera dei Deputati per singoli partiti. Unione di Centro 260 voti, Scelta Civica con Monti per l'Italia 631, Futuro e Libertà 210, Rivoluzione Civile 457, Forza Nuova 23 voti, Centro Democratico 72, Partito Democratico 3225, Sinistra Ecologia e Libertà 173, Liberali per l'Italia PLI 29 voti, Lista Amnistia Giustizia e Libertà 115 voti, Fratelli d'Italia 185 e Il Popolo della Libertà 3160, Grande Sud MPA 413 voti, Lega Nord 16, La Destra 72, MIR Moderati in Rivoluzione 20 voti, Fare per fermare il declino 37 voti, Movimento 5 Stelle 5.258 voti di preferenza, per un totale di voti validi pari a 14.356 su 15.473 votanti. 236 infatti sono le schede bianche, 881 le nulle. Vediamo adesso i voti definitivi del Senato della Repubblica per singoli partiti. Voti riportati a Favara. Lista Amnistia Giustizia Libertà 79 voti, Forza Nuova 36, Il Popolo della Libertà 2628 voti, Fratelli d'Italia Centrodestra Nazionale 304 voti, Lega Nord 11, Grande Sud 451, MIR Moderati in Rivoluzione 8 voti, Cantiere Popolare 20 voti, MPA Partito dei Siciliani 377, La Destra 49 voti, Fiamma Tricolore 23, Partito Democratico 2871, il Megafono Lista Crocetta 641 voti, Centro Democratico 22, Sinistra Ecologia e Libertà 125 voti, Moderati 35, Con Monti per l'Italia 668, Partito Comunista dei Lavoratori 21 voti, Rivoluzione Civile 289, Fare per fermare il declino 25 voti, PRI 3 voti, Movimento 5 Stelle 3.974 voti. Si tratta di 12.660 voti validi su 13.680 votanti. Le schede bianche sono state 238, le nulle 782.